Nostro padre è morto, desiderava che i suoi figli andassero al suo funerale. Non devi andarci, è morto. Non lo saprà mai. Sei un uomo davvero sensibile, lo sai? Le ultime volontà di vostro padre desiderava che scavaste voi la sua tomba. Cosa? Il vecchio si prendeva sempre il gioco di noi. Il perdono fa bene. Vorrei mostrarvi la bara a chi ha scelto vostro padre. L'uomo più tirchio sulla faccia della terra. Ciao. Da quanto conosceva nostro padre? Siamo stati amanti per un po'. Com'era come padre? Il peggiore. Come un peso sul petto. Il perdono fa bene. Salve ragazzi, lui è mio figlio, Simon, Raymond e Ray. I tuoi fratelli. Ciao. Ehi. Proveniamo dal caos. Il nostro padre era un mostro. Ripetiamo dei comportamenti. Non per forza. Siamo fratellastri. Da piccoli eravamo amici per la pelle. Allora, essere stati uniti è solo un ricordo. E tutto il dolore. Voglio sapere com'è lasciarlo andare via. Ho paura di non potercelo fare. Vieni con me. Ok. Ti serve molto di più di una fossa nel terreno per togliertelo dalla testa. Grazie a tutti. Grazie a tutti